Angelo Sanzio, il Ken italiano, si mette a nudo sulle pagine di Leggo e si lascia andare alle confessioni riguardanti i ritocchini. Ho 35 anni ma ne dimostro 27, dice. Ho speso 130.000 euro in chirurgia estetica. In realtà Angelo è stato vittima di un inconveniente abbastanza invasivo e pericoloso. Al quotidiano racconta: qualche mese fa pensai fosse giusto proiettare un pochino il mento in avanti e mi sono sottoposto a infiltrazioni di acido ialuronico. Molti anni fa io feci un abuso di questa molecola che andai a mettere ovunque sul mio viso e nel tempo il prodotto non solo è migrato, ma si è depositato in grande parte nella zona del mento e, nell'andare a mettere nuovo prodotto, sono usciti tantissimi grumi che hanno dato al mento un aspetto terribile. Proprio ieri mi sono sottoposto ad un intervento nella zona del mento ed il prof. Gualdi, quando ha aperto, ha trovato un vero disastro. E, stato spaventoso, Sanzio non ha mai fatto mistero dei suoi cambiamenti. Se devo essere sincero, mi imbarazzo nell'ammettere di essere entrato 24-25 volte in sala operatoria per migliorare il mio aspetto estetico. Ma dato che il passato non si cancella, ammetto che gli ingressi in queste strutture sono stati davvero molti. Ma sono stato fortunato, ho incontrato, grazie a Barbara D'Urso, il prof. Alessandro Gualdi, che ha cercato ogni volta di farmi comprendere che l'ideale di una bellezza suprema non esiste, ammette. Confida quanto ha speso finora, tanto. Siamo quasi sui 130.000 euro, tutto è iniziato quando aveva 6 anni. La scoperta della chirurgia estetica l'ha folgorato. La sua prima volta è arrivata da giovanissimo. Le prime punturine per idratare a 18 anni, a 21 anni ho rifatto il naso. Per il mio compleanno chiesi a mia mamma di non farmi la festa, ma di portarmi dal medico estetico. Ora, se si guarda riflesso in uno specchio, è consapevole di cosa osservi. Vedo un ragazzo di 35 anni che ne dimostra 27, forse 28, e questa cosa mi piace. È come se avessi messo un velo sulle lancette del mio tempo, è un po' la rosa incantata che campeggia nell'aria dell'ala ovest del castello della Bella e la Bestia. È magia, insomma. Vedo poi tutte le mie piccolezze celate dietro ogni singola scelta che ho fatto. Non ho saputo o voluto metterci la mia faccia in questa vita, ma ho preferito una maschera che mi aiuta ogni giorno ad affrontare il mondo. Cuando tú no estás conmigo, ¿cómo gritarle a los vientos que me perteneces, que te necesito? ¿Cómo explicar la alegría cuando tú estás a mi lado? Yo sé que no hay en el mundo un amor más grande como el que me has dado. Te amo, amor, te amo. Por siempre, mil veces te amo. Y aunque no creo merecerte, doy gracias al cielo de haberte encontrado. Te amo, amor. Tu amor, tus encantos.